Seguimi! Ah, il richiamo della natura! Quella madre natura che ti accoglie e che ti nutre! Il volo degli uccelli dai mille colori! E quel profondo legame tra i genitori e i loro cuccioli! Non mollare, figliolo! Altrimenti mi schianto! Tenete ora, papà! Gli animali che vivono tranquilli e indisturbati! Nessuno resiste al fascino selvaggio della natura! Sei sicuro?